Assaporo la notte. Assaporo la notte sdraiata sull'onda dei miei sogni, cullata da venti tiepidi di ricordi ed immagini future. E mentre sogno, volo su campi di papaveri rossi, mossi dal vento, colorati tra il giallo del tempo e il verde della brezza al tramonto. Nota di colore nel deserto della mia anima agitata da mille pensieri. Sfioro filari di viti riflessi su arcobaleni dorati. Nel cielo, stelle appese a lembi di tuono. E mentre lucciole danzano sul lento navigare del vivere, il futuro è nelle linee della mano. Fragile scheggia di cristallo. Racchiuso tra gemme di giada e destini macchiati d'inchiostro. Mani protese al vento per vincere il tempo tra mille papaveri rossi. Fragile scheggia di cristallo.